La festa dell'unità nazionale e la giornata delle forze armate è stata celebrata questa mattina a Napoli alla presenza delle massime autorità e con una cerimonia che ha visto due diversi appuntamenti, a cominciare dalla tradizionale deposizione di corone al mausoleo di Posillipo fra i labari delle associazioni combattentistiche e d'arma ed i gonfaloni di regione e provincia e della città di Napoli decorata di medaglia d'oro al valor militare. Per ricordare soprattutto il lavoro che fanno le forze armate anche in tempo di pace come esercito del popolo italiano, come persone, donne e uomini che sono vicine ai nostri cittadini e ai nostri connazionali e poi per ricordare anche gli impegni internazionali che vengono svolti quotidianamente, sempre di più l'importanza dell'Italia in un contesto non solo di Unione Europea ma anche nel Mediterraneo come forza strategica per le missioni di pace e per scongiurare guerre nel Medio Oriente. Successivamente la resa degli onori in piazza del plebiscito con l'alza bandiera, l'inno di Mameli e la lettura dei messaggi del Ministro della Difesa e del Presidente della Repubblica. Successivamente la resa degli onori in piazza del plebiscito con l'alza bandiera, l'alza bandiera, l'alza bandiera, l'alza bandiera, l'alza bandiera, l'alza bandiera, l'alza bandiera. Grazie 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 Grazie